Il PD ed il governo denunciano i 5 Stelle, non sanno neanche scrivere una legge, sono dilettanti allo sbaraglio. Il Partito Democratico non è più in grado di scrivere le leggi, lo abbiamo visto con la legge elettorale, lo abbiamo rivisto con la riforma della Costituzione e oggi lo abbiamo visto con il pasticcio della legittima difesa. Praticamente il Partito Democratico soffre di un analfabetismo legislativo.